Ma cosa sono quelle cose, quei riflessi che lampeggiano? Ne avete notati? No E non è il riflesso dell'acqua e non vorrei che segnalassero qualcosa Oh porca merda L'hai fatto sto frotto? Si si anch'è C'è uno fa da me Porca droia Ragazzi All tram, all tram non riesco a passare Terra Bravo E ancora? Dov'è? Ah lo sto facendo No C'è l'amico in acqua E' che c'è il suo amico che vuoi farmi a tutti i costi eh Ha ragione Bravo Fatto pure l'amico Fatto Ok Lo vedo qua il cadavere che sta Uscendo indolentamente Non una blupa che si era Firma Wow Un altro a terra la scopra Saliamo saliamo Vabbè Sto uscito dal fianco della stazione Ho visto? Load out sul tetto No dove cazzo l'ha messo? No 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 via da qua è pieno qua Mi sa che io ce li ho pure Sì Sì Ragazzi Io l'ho comprato il load out Se venite da me Ok Ok io posso andare a prenderlo Perché gli altri sono in un altro tetto Ma seguo Luca perché se Luca lo spara Io lo sto sparando qua Bene io dopo Dovrebbe tirare verso di noi teoricamente Poi c'è una stanza carina qua ragazzi Io ogni volta qua mi metto Oppi E oppi C'è gente da me Arrivo L'altro però Si bombardano qua sopra Entriamo dentro Ti sento passi Tento Cammini Dai Si lagga qua Oh Eh dobbiamo salire Io vado da stefano eh Sì sì Che piacere vedervi Eh pure è nostro Vi avanza assalto Ragazzi Ti dico di più Oh questa Mi seguo dove sta Oh passi eh Quindi è fallo Non l'ho capita Nel basket Perché non conosci le regole del basket Ah ok Oh avete visto dove siamo Occhio qua ragazzi Occhio Quello Quello che era rimasto qua Qua terra Con le mie minette Si che ho messo in cima alla corda Che a me non mi fanno niente là sotto Quack Uhhhh Bella Oh Guardi cosa si può Malare qualcuno che arriva Devea L'ho già fatto L'hanno già fatta Oh la pezza Dobbiamo tornare al mole Eccoli qua Andiamo? Sì Siamo esterni Eccolo qua sul pullman Pullman Uno è andato 2V2V1 Io faccio dal ponte Lancio una fumogena sul ponte Sono saliti su Ce n'è un altro qua dietro la macchina della polizia Aspetto Oh sono a terra ma mi tiro su tranquillo Ok Ultima possibilità Finisce il lavoro Un proprio però E' qua dentro eh Siamo 2V1V1 Non so Non so dove sia 2V1 è in acqua E muori Bene Bravi Bella Bravi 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 Bene bene Unici kill Sette kill del Lucio Sette due due Buono buono Fantastico Bello bello Vabbè abbiamo fatto il cazzo Terzo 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 No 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 Era bella da vedere Che non riuscissimo a vincere almeno una Bella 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 Prenditi i soldi Sì sì ma aspetto un attimo Che fai? Aspettiamo Per me è inutile Fammi salire su io la trovo una stordente Hai trovato uno che ti fa fuori più che altro Reggente Eh La tua fogliona stordente Brrrrrr E' saltato giù Lo scudo mi ha saltato Lo scudo mi ha salvato il culo Eccolo eccolo Eccolo